Two. Passato. Due. Passato. Due. Did you have to call an ambulance? Hai dovuto chiamare l'ambulanza? Hai dovuto chiamare l'ambulanza? Did you have to call the doctor? Hai dovuto chiamare il medico? Hai dovuto chiamare il medico? Did you have to call the police? Hai dovuto chiamare la polizia? Hai dovuto chiamare la polizia? Do you have the telephone number? I had it just now. Ha il numero di telefono? Un momento fa ce l'avevo. Ha il numero di telefono? Un momento fa ce l'avevo. Do you have the address? I had it just now. Ha l'indirizzo? Un momento fa ce l'avevo. All'indirizzo? Un momento fa ce l'avevo. Do you have the city map? I had it just now. Ha la pianta della città? Un momento fa ce l'avevo. Alla pianta della città? Un momento fa ce l'avevo. Did he come on time? He could not come on time. E' stato puntuale? Non è riuscito ad essere puntuale. E' stato puntuale? Non è riuscito ad essere puntuale. Did he find the way? He could not find the way. Ha trovato la strada? Non riusciva a trovare la strada. Ha trovato la strada? Non riusciva a trovare la strada. Did he understand you? He could not understand me. Ti capiva? Non riusciva a capirmi. Ti capiva? Non riusciva a capirmi. Perché non sei riuscito ad arrivare puntualmente? Perché non sei riuscito ad arrivare puntualmente? Perché non riuscivi a trovare la strada? Perché non riuscivi a trovare la strada? Perché non riuscivi a capirlo? Perché non riuscivi a capirlo? I could not come on time because there were no buses. Non sono riuscito ad arrivare puntualmente perché l'autobus non veniva. I could not find the way because I had no city map. Non sono riuscito a trovare la strada perché non avevo la pianta della città. Non sono riuscito a trovare la strada perché non avevo la pianta della città. I could not understand him because the music was so loud. Non sono riuscito a capirlo perché la musica era troppo alta. Non sono riuscito a capirlo perché la musica era troppo alta. I had to take a taxi. Ho dovuto prendere un tassi. Ho dovuto prendere un tassi. I had to buy a city map. Ho dovuto comprare una pianta della città. Ho dovuto comprare una pianta della città. I had to switch off the radio. Ho dovuto spegnere la radio. Ho dovuto spegnere la radio.